Inizitutto mi scuso che la gente da Calabria è per questa gente pseudo calabrese, però io sono molto vicino a Calabria, perché la terra è bellissima e volevo fare questa cosa contro tutti i cantanti che hanno parlato male da Calabria e che secondo me ci deve andare un pezzo grutto di due chili di andui al tuo culo, così si imparano, si fici di buttare a parlare male da Calabria. Detto questo volevo fare una canzone che inneggia a una cosa che sono anni che la gente ne parla, che se ne parla, però che non la fanno mai. E' stanca ormai la gente, sono anni che ci racconti, mio caro presidente, facciamo questi punti, facciamo questi punti, facciamo questi punti. Tengo una femmina a Messina, che ponte mi faccio prima. Tengo una femmina a Catanissetta, che ponte mi faccio più in fretta. Tengo una femmina a Cane che a te, che ponte mi faccio niente. Tengo una femmina a Racalbuto, cosa faccio marito con Nuto? Tengo una femmina a Melanzo, che ponte ci do, e che mi ha mancata la rima, benvenuta per la rima. Allora, me l'avvrazzo, e viva Calabria, facciamo questi punti, facciamo questi punti. E viva Calabria, e viva i femmina a Calabrese, che sono i vecchi di tutti, e che sono buoni dalle carce, i patti, i loro, però. E viva Usult, e viva Usult, P chosen. Ho passiamo su punti. Ho passiamo su punti. Ho passiamo su punti. Tengo un culo. Capra Cosa